per le siciliane la giornata di domani sarà quella dell'esordio stagionale. Catania riceverà la Paganese, il Palermo va in trasferta contro il Teramo, mentre invece c'è un'incognita per quanto riguarda il Trapani. Vediamo tutto e sentiamo tutto in questo servizio di Francesco Triolo. 24 ore all'esordio in campionato per il Catania e per le altre siciliane. Domani al Massimino i rossazzurri ricevono la Paganese. Di problemi di formazione per l'allenatore Peppe Raffaele non sono diversi rispetto a quelli della partita di Coppa Italia mercoledì scorso, soprattutto in difesa, dove è vero che torna a disposizione Silvestri, ma anche che la coperta è corta. Il pressing rossazzurro sul difensore Luigi Silvestri del Potenza nasce proprio da questo, anche se la società lucana sta facendo muro chiedendo in cambio Pecorino. Come contro il Notaresco mancheranno l'infortunato Pinto e Maldonado, per il quale la società sta cercando di risolvere i problemi di tesseramento. In più c'è stata la batosta dei punti di penalizzazione che adesso la squadra dovrà recuperare. Formazione quindi che dovrebbe ricalcare quella di mercoledì, magari con il recupero di Reginaldo dall'inizio. Palermo impegnato invece a Teramo per la prima giornata. Boscaglia, che ha l'handicap di non aver potuto provare la sua squadra in amichevoli, dovrebbe giocarsi a specchio con gli abruzzesi 4-2-3-1, con Saraniti riferimento offensivo supportato da Floriano e Valente sugli esterni e Santana in mezzo. Gioca Ogier in mezzo, Lancini e Marconi saranno i centrali dietro. A Trapani c'è curiosità per come e se la squadra affronterà domani il primo impegno di campionato al provinciale contro la Casertana. La rosa è ridotta all'osso, con Pettinari e Luperini che hanno chiesto la risoluzione, con Zola che vuole andare via, con diversi giocatori sul mercato, ma soprattutto i Granata sono senza un allenatore ufficializzato e senza staff sanitario necessario per i protocolli anti-Covid. Il rischio concreto oggi è che i Granata non riescano a presentarsi in campo contro la Casertana.